il campo deve decidere chi mette i sigilli e dai. Io non casa giocare come a fare. Io non casa giocare come ma lui deve chiudere là, non lo devo chiudere io. E tu, se chi tu levo? Visto di caso non questi sono tutti spiriti, tutti dirigenti miei. Tutti dirigenti? Sì, sì, tutti. Pure loro. Il problema è che abbiamo delle ordinanze che dobbiamo fare rispettare. Fino a quando si ragiona con una persona, non siamo famiglie, non siamo tutti dirigenti. E vi ripeto, come vale per il Geraci, vale per quelli nostri. Quindi non posso, perché si rischia che si rischia. Cioè i segni un po' fatto, mandare a me giovedì senza che vi chiedi, ma come mandiamo mai? Se mandiamo mai italiano, se ci mandiamo a Giacomo, conoscenza io. Signora, salve, voi fate parte dello staff dirigenziale? Che mansione c'ha lei? Io figlio che ha giocato e quindi non fa parte dello staff. Ci spiego le cose, no? Però io faccio una domanda e mi devo rispondere bene. Ti rispondo bene, un bel umano, una volta che vinci, ti faccio la sorpresa. Purtroppo questa sorpresa dura da un po' che a breve si dovrebbe un cammino a parte e poi tutte nell'arco di 10 punti, 7 rialzi, studi anche come dare fastidio alla capolista. Amici di Sportisli, ciao da Salvo Geraci, benvenuti al comunale di Marineo, provincia di Palermo e città di Casteldaccia Geraci, 11ª giornata del girone B di promozione siciliana, un inizio difficile, tanti giocatori che sono passati, ultime 3 partite, 3 vittorie, città di Casteldaccia che ha ribaltato la propria classifica dall'ultimo al 6° posto. Adesso la situazione è decisamente migliore. Test importante oggi perché c'è la prova di maturità con la capolista Geraci, unica squadra imbattuta di tutta la promozione siciliana assieme a Fulgatore e Gela, 7 punti dalla seconda, con un pensiero anche alla Coppa di categoria, dato che mercoledì ci sarà il quarto di andata a riposto nel catanese. Le due formazioni entrambe con il 3-5-2, città di Casteldaccia in completo azzurro, Macaluso in porta, difesa da destra verso sinistra Petruzzelli, Giglio e Dragna, a centrocampo Vincenzo Alfano, Fernandez, Ferrara, Voltaggio e Catanzaro. La coppia d'attacco è formata da Gelfo e Gnoffo a disposizione di Francesco Grimaudo. Il Geraci invece in completo bianco con De Miere in porta, in difesa Cigno, Gnassi e Pecoraro, a centrocampo Albanese, D'Agostino, Villar, Serio e Coco. La coppia d'attacco in questo caso è composta da Marrone e Velardi. L'arbitro è Giuseppe Russo di Acireale, assistito da Marta Di Franco di Palermo e Martina Siracusa, anch'essa di Acireale. Adesso un minuto di silenzio per le vicende che stanno accadendo ad Ischia. La manetta da torta per la manetta, la pea appuntato. La manetta che voleva per torta, che metta per roccare. Anche tu cattori. La manetta da torta, sono carico la persona. Siamo nel caffè, Ovviamente ci appoggiamo al ricordo, tornando al campo, città di Casteldaccia che nell'ultimo weekend ha battuto il Lascari Cefalù in trasferta, Geraci che invece ha battuto nel derby dei Ventimiglia la super giovane Castelbuono. Quasi tutto pronto per il calcio d'inizio, bel tempo qui nella provincia di Palermo a Marineo, con il primo pallone che verrà giocato dalla squadra ospite. Ultimi dettagli per iniziare: Geraci primo a 25 punti, 7 punti di distacco dalla seconda squadra in classifica, l'Aspra, che proprio oggi sfiderà la super giovane Castelbuono. Questo sicuramente sarà il match più interessante del turno di campionato. Ieri 2 anticipi, c'è stato l'1-1 tra Sant'Angelese e Lascari Cefalù,
e la vittoria dopo 9 partite della Pro Falcone in casa, tra virgolette casa, del San Fratello, dato che il San Fratello gioca per adesso a Sant'Agata di Militello. Tanto ci sono dei problemi nella gradinata a cielo aperto del comunale di Marineo, perché la partita in teoria è a porte chiuse, nonostante la disponibilità a far entrare il pubblico per le partite di eccellenza del Marineo, come è stato nel caso del match contro l'Enna. Evidentemente non è la stessa cosa per le partite casalinghe della città di Casteldaccio, che gioca qui. Si affida al campo di Marineo. Anni fa giocava al Fiorilli che in questo periodo è occupato dal Casteldaccia in eccellenza. Sono intervenuti anche i carabinieri a far allontanare la gente non autorizzata. Per questo si sta perdendo qualche minuto in più. Se vogliamo essere precisi, 6 minuti di ritardo rispetto al calcio di inizio. C'è ancora il presidente della città di Casteldaccia, Sebastiano Benforte, che ha cambiato lato, ha raggiunto la propria panchina. L'arbitro non poteva iniziare e adesso si può, tutti comodi, inizia città di Casteldaccia Geraci. Serio, subito a voler andare tra gli avversari, c'è il calcio di punizione però conquistato dalla squadra di Grimaudo. Oggi una sola novità rispetto alla vittoria di Cefalù: ci sono stati degli addii in settimana, quelli di Bordoni e di Ciancimino, che sono tornati dal prestito alla Marineo. Oggi gioca Fernandez, di fatto è stato l'unico cambio, mentre per il Geraci sono 2 le novità. In difesa gioca Cigno al posto di Chiazzese, tornato titolare dopo una partita, mentre è a centrocampo la vera e propria novità, perché c'è la prima presenza in campionato dal primo minuto di D'Agostino, lui che oggi prende il posto di Gonzalez, che a sua volta oggi siede per la prima volta in panchina, sempre lungo il corso del campionato. Pallone agganciato da Velardi, cerca di accentrarsi, poi si trova davanti Ferrara, pallone spazzato, la gestione con il petto di Ignoffo, ma il pallone viene recuperato da D'Agostino, pallone in profondità, Marrone davanti la porta, calcia alto, prima occasione del match con Mirko Marrone, che è andato a segno contro la super giovane Castelbuono, viene da 2 gol consecutivi nelle ultime 2 partite. Prima chance per il Geraci al secondo minuto. Colpo di testa di Domenico Gnoffo a mettere in fallo laterale. Forse avete visto un po' diversa gente nel gradino più basso della gradinata dello stadio. Con la situazione che al momento non è ancora definita. Marrone sponda, cerca lo scambio con D'Agostino, ancora Mirko Marrone, cross in mezzo passo, deviazione decisiva, quella di Giglio. È stato suo l'ultimo tocco all'interno dell'area di rigore che non ha permesso il passaggio del pallone verso il secondo palo. Ottimo l'intervento da parte della classe 93, uno dei pochi in campo nella città di Casteldaccia con un po' più di esperienza rispetto agli altri. Lui che è classe 93, arrivato a campionato in corso e che ha salvato un'altra potenziale occasione per il Geraci. Ancora Gioacchino Serio che si allunga il pallone in fascia,
poi va verso il centro, calcia da fuori Serio. Altra conclusione fuori. Il Geraci sin da subito prova a imporre la propria presenza. Questo non è il primo precedente tra le due squadre, è il terzo perché Città di Casteldaccia e Geraci si sono affrontate nella stagione 2016-2017, era sempre il girone B di promozione, una vittoria per il Geraci, nel girone d'andata finì 4-0, doppiette di Nuovo e Orlando, al ritorno finì 1-1, il gol di Tummarello per il Città di Casteldaccia, per il Geraci segnò un Geraci, ovvero Luigi Geraci, che oggi gioca in prima categoria allo Sporting Termini. Punizione per la squadra di casa con la battuta di Giglio, colpo di testa ad allontanare di Pecoraro, poi finisce giù Serio, viene fischiato il calcio di punizione. Entrambe le squadre tra l'altro dovevano affrontarsi 2 stagioni fa, nella stagione maledetta interrotta all'inizio causa Covid, ovvero nel 2020. Ma niente da fare, campionato annullato. Marrone, abbiamo visto una serie di tacchi, pallone in mezzo, levato via sempre da Giglio. Fondamentale in questi primi minuti Salvatore Giglio in mezzo alla difesa del Città di Casteldaccia. Pallone in diagonale a cercare Velardi, la presa di Marco Macaluso. Posto da titolare per lui nell'ultimo periodo, ad inizio stagione si alternava con Roberto Tinirello. L'anno scorso Macaluso giocò sempre in promozione alla Vittoria. Rimessa laterale per il Geraci. Non c'è però l'aggancio da parte di Bartolo Coco, classe 2006 in campo. Pallone in mezzo, c'è il tentativo, alla fine è svirgolato, di Vincenzo Alfano, la presa di Mirko Demiere. Pallone verso Velardi, la panchina del Città di Casteldaccia reclama la rimessa laterale per il pallone uscito. È così. Si fa vedere anche la squadra di Grimaudo dall'altro lato. Però non è stato granché il tentativo di prima di Vincenzo Alfano, figlio di Sebastiano Alfano che oggi non c'è, difensore più esperto. Invece Grimaudo, l'allenatore della Città di Casteldaccia, è il figlio di Claudio Grimaudo, ex allenatore del Geraci, nuovo allenatore del Lascari Cefalù. Però i due in panchina non si sono scontrati perché la scorsa settimana c'era ancora Zappavigna, sfida rinviata al girone di ritorno, quasi una coincidenza. Due in barriera, una barriera composta da Macaluso a gran voce, alla battuta c'è Serio. Pallone diretto verso la porta, altissimo, finisce quasi all'esterno dell'impianto sportivo. Si ripartirà con la rimessa dal fondo per Macaluso.
uno dei tanti giovani di questa squadra. Ce n'è diversi in panchina oggi per il Città di Casteldaccio, una squadra rimaneggiata da diverse assenze. C'è stato tra l'altro anche l'addio di Badami, capitano di questa squadra in settimana, oltre alle partenze di Ciancimino e Bordoni. Anche Licastri è uno degli assenti di questo match, l'ex Catanzaro, classe 76, oltre che a un perno della difesa come Di Benedetto, anche Chifari. Insomma, le assenze mancano per la squadra di casa, mentre oggi nel Geraci ritorna Valor dopo 3 turni di squalifica, siede in panchina. Indisponibile soltanto Lo Cicero, più uomo spogliatoio che attaccante ormai, anche se il suo contributo in questa stagione lo ha dato con il gol segnato a Gliaca di Piraino contro il Gioiosa, quel 6-1. Ha giocato anche una buona mezz'ora contro la Super Giovane nello scorso match. Pallone in profondità a cercare Gelfo, gli sta addosso Gnassi, Gelfo continua, poi c'è il fallo commesso dallo stesso Salvatore Gelfo. Fallo in attacco, Geraci che può ripartire, assoluto padrone del campo. Subito 2 tentativi, prima con Marrone, un destro sopra il primo palo, poi Serio con un diagonale, l'ha mandata fuori. Sale Fernandez, cerca di allungarsi il pallone, poi finisce per passarlo ad Albanese con la rimessa laterale per il Geraci. Pallone profondo verso Velardi, esce Macaluso con tanto coraggio e con decisione, fermato Gnoffo. Ottimo il raccoglimento del pallone di Ferrara, cadendo a terra ma agganciando il pallone con tutte e 2 le gambe. Il taglio della Città di Casteldaccia, c'è il fuorigioco però. Tutto è partito dalla giocata di Antonino Catanzaro, gioco che viene fermato nuovamente. Altro pallone lungo, il colpo di testa di Giglio, fino ad ora il migliore in campo. Ovviamente la partita è ancora lunghissima. Tra le linee molto bene Gelfo, poi scivola Gnassi, il recupero Serio non passa perché davanti si trova Vincenzo Alfano. Si prende comunque il calcio di punizione la squadra di Mirto. Geraci che viene da 6 vittorie di fila tra campionato e coppa, una striscia di 14 risultati utili, 12 vittorie e 2 pareggi. L'ultima sconfitta risale al debutto stagionale in casa della Super Giovane Castelbuono, ma lì parliamo del primo turno d'andata della Coppa di categoria. Mentre il Città di Casteldaccia sta appunto vivendo il miglior momento della stagione. Tante sconfitte all'inizio, 5 su 5 nelle prime partite tra campionato e coppa. La squadra di Grimaudo viene da un buon momento, lo sta anche dimostrando quando cerca di ripartire. Per esempio Fernandez ha avuto un pallone sfortunato in questo caso con il rimpallo che è finito fuori. Lancio lungo di Ignasi, risponde di testa Petruzzelli, protegge Fernandez, ma il Geraci capisce.
Città di Casteldaccia che vorrebbe anche ingranare in casa, perché il terzo peggior attacco assieme a Sant'Angiolese e Gorgonia Delia, anche la quarta peggior difesa assieme alla Mistretta. Tra l'altro la città di Casteldaccia ancora non ha pareggiato in stagione. Pallone per Marrone, c'è il tiro in diagonale, la parata di Macaluso. Poteva fare di meglio qui Marrone. Attenzione però, perché in mezzo al campo c'è una sorta di rissa, perché ci sono Gnofo e Serio che parlano. Gnofo lamenta una testata. Si riparte con la rimessa laterale per il Geraci, ma con il pallone consegnato a Macaluso. Il rinvio del portiere classe 2001, colpo di testa di Catanzaro, la alza Cocco, fuori. Rimessa laterale per Dragna. Lui titolare anche a Cefalù. Bello il suo gol l'anno scorso contro l'Iccarense in prima categoria. Area di rigore, tocco con il braccio da parte di Ignoffo. Punizione Geraci. Dai. Primo quarto d'ora che è passato già. Sempre 0-0, ma già con 3 occasioni per il Geraci. 3 tiri, di cui uno verso lo specchio della porta, ma centrale, raccolto facilmente da Macaluso. È stato Marrone a provarci di più. Cross in mezzo, dall'altro lato stava arrivando a Cocco. Si torna indietro. Cigno. Gnassi. Pecoraro. Verso la fascia di Albanese. Rimontato molto bene da Vincenzo Alfano. Poi Albanese non lo supera. Il Geraci recupera il possesso. Pallone per Serio che sale in fascia. Davanti la pressione di Ferrara. Cross che arriva. Pallone che va dall'altro lato. È ancora viva. Cocco. Stop, cross. Con Voltaggio che ha cercato di fermare la manovra. Giuvelardi, tutto ok. Azione offensiva che non si è concretizzata. Ferrara. Pallone girato da Ferrara per Catanzaro. Ancora Ferrara, molto veloce nel girarsi. Pressione di Marrone che poi finisce per cadere anche addosso all'avversario. Così il Geraci si è preso il fallo laterale. Albanese, Serio. Deve andare per forza in difesa. Cocco, nessun aggancio.
La rimessa laterale battuta da Emanuele Dragna, alzata, pallone ancora una volta fuori. Altro colpo di testa, c'è quello di Dragna, poi la proposta verso Velardi, prima di tutti Petruzzelli che voleva la corsa di Ignoffo, pallone a De Miere. Lo scambio del Geraci, si va avanti, il pallone per Marrone davanti la porta, non può più calciare, ancora Marrone, mette in mezzo, Dragna in calcio d'angolo. Serio dalla bandierina. Il cross in mezzo, colpo di testa, ma il pallone rimane ancora lì, ma Caluso. Sale il Città di Casteldaccia, fermato Fernandez, tutto ok, secondo l'arbitro. Marrone, diagonale, Gio, ci pensa lui, Fernandez rimane giù. Non è stato irregolare l'intervento sul centrocampista della Città di Casteldaccia. Occhio perché c'è la reazione di Grimaudo che viene fermato. Animi accesi a bordo campo. Capannello attorno a Salvatore Fernandez, lui che può giocare anche in fascia destra in difesa, cresciuto tra Fincantieri e Cus Palermo, poi Marineo in eccellenza, quindi questo campo lo conosce bene, esperienza anche al Gangi in promozione con questa maglia dall'anno scorso in prima categoria. Spray per lui. Protesta ancora ben forte il presidente della Città di Casteldaccia, carattere vulcanico abbastanza conosciuto in provincia. Villar per Coco, evita Catanzaro, ma il Casteldaccia recupera Giugnoffo, calcio di punizione. La punizione affidata a Gio. Pallone altissimo, se la chiama De Miere. Pallone verso Serio direttamente, non lo mantiene in campo però. Petruzzelli, rimessa lunghissima, il colpo subito da Villar. Geraci che rimedia subito nel riconquistare il possesso. Serio prova a cambiare campo, ma si trova davanti Catanzaro. Occhio che il pallone non viene gestito perfettamente, se la cava comunque la squadra in completo azzurro, non si capisce però nei passaggi.
Pallone profondo di Cigno, anonimo. Allora Dragna. Niente da fare, eppure c'era stato il recupero volante di Voltaggio, uno dei titolari di questa squadra. Dragna, rimessa lunga verso Gnoffo, è sempre lì il recupero del Geraci. Serio, pressione, entrata di Ferrara, tutto ok, pallone di Fernandez a sfiorare un grandissimo gol. Occasione Città di Casteldaccia con Salvatore Fernandez. Forse l'occasione più grande di questa partita al momento, tenendo conto che Marrone poteva fare di più quando si è trovato davanti a Macaluso. Adesso ci riprova. C'è la presenza di Petruzzelli. Il rinvio lungo di Macaluso. Il duello Coco-Catanzaro è vinto dal giocatore della Città di Casteldaccia, che va a battere la rimessa. Rimessa però agli avversari. Serio verso Marrone, duello con Giglio, che effettua quel colpo giusto per permettere ai compagni di rinviare. Ancora Serio, ne aggira due, poi pallone per Velardi. Velardi se lo sistema, ce l'ha sul sinistro prima, adesso con il destro evita due avversari. Stato Sodragna, Velardi sul secondo palo, anche lui a sfiorare il palo alla destra di Macaluso. Occasione per Velardi, ha fatto fuori due avversari nel giro di un secondo. Catanzaro, l'arrivo decisivo di D'Agostino. Catanzaro, tacco, pallone spazzato, Giglio si tuffa e colpisce di testa. Sembrava regolare l'intervento di D'Agostino. Calcio di punizione per la Città di Casteldaccia. La battuta affidata al solito Salvatore Giglio. Abbiamo pagato i biglietti, per vedere anche la partita. Si mette davanti. Solo che è portoghese, sì. La rincorsa di Giglio è un tiro verso la porta e finisce fuori. Si era capita sin da subito, dall'inizio della rincorsa, la sua volontà di tirare. Intanto c'è il vantaggio della Castelluccese contro il Villarosa. Pallone per Marrone, senza aggancio qui. Castelluccese in vantaggio con Santo Salerno. Dunque Castelluccese 1, Villarosa 0. Primo risultato del pomeriggio che si va a sbloccare, sempre 0-0 invece tra Gorgogna, Delia e Gioiosa. E Super Giovane Castelbuono con l'Aspra. Serio becca Velardi, non era in fuorigioco, con il Casteldaccia che ha rinviato subito. Villar,
Solita giocata dell'argentino. Coco, serio, terzo tempo nel staccare di testa, ancora Gio, sontuoso. Si è fatto anche leggermente male. Cigno, Coco, lungo la fascia verso D'Agostino contro Dragna. D'Agostino riesce al cross ma c'è Catanzaro davanti a lui, tenta l'aggancio e l'alza per Pultaggio, pallone lasciato a Gnofo. Gnofo la protegge, si prende la rimessa laterale, il classe 96. Sempre Gnofo fatica nel riconquistare il pallone D'Agostino e fallo quello di Dragna. Gnassi, Villar, l'anticipo di Vincenzo Alfano. Ancora Villar, Gnassi, fino a Mario Cigno. Dragna risponde. Rimessa di Coco. Ancora Villar contro Voltaggio. Si torna indietro da Baccari. Gnassi. Pecoraro. Pallone sorvola le teste di tutti. Preso da Macaluso. C'era Marrone in profondità. Ormai era troppo tardi. Tenta la sponda Gnofo. Gnassi. Gio. Il recupero di D'Agostino. Lancio lungo di Velardi. Dall'altro lato serio, limite sul sinistro, calcia male. Difficoltà. A controllare il pallone. Giochino serio. (13 gol in stagione, a segno da 5 partite di fila. Infatti 7 in questa striscia di match tra campionato e coppa. Abbastanza decisivo nell'ottavo contro il Camarat, doppietta all'andata, gol al ritorno. Quella doppietta tra l'altro fu decisiva perché proprio 2-0 finì quella partita. Scontro, prima serio a terra, poi albanese. Si va a parlare anche con l'arbitro. Un po' d'acqua per Giovanni Albanese, altro giovane in casa Geraci. Entrambe le fasce piene di gioventù. Coco a destra 2006, Albanese a sinistra 2004, mentre dall'altro lato c'è Vincenzo Alfano a destra 2004 anche lui. Invece dall'altra sponda c'è Antonino Catanzaro 99. Occhio Velardi, molto bene, si prende il calcio di rigore il Geraci con Claudio Velardi e ammonizione per Dragna.
la trattenuta su Claudio Velardi. Dragna che non ci crede. Dragna dice a Velardi: sei scivolato. Il difensore della città di Casteldaccia cerca di parlare anche con l'assistente. Dal dischetto sembra andare proprio Velardi, lui che con la super giovane ha sbagliato un calcio di rigore, poi ha ribadito subito dopo in rete. Vediamo un po'. Velardi, palla da una parte e portiere dall'altra, il vantaggio del Geraci con Claudio Velardi. Tutti ad abbracciare l'attaccante del Geraci. Sono 13 in stagione, il quarto su calcio di rigore. Geraci che probabilmente soltanto in questo modo poteva sbloccare una partita messa in questo campo contro una squadra che ha sfiorato anche il vantaggio da fuori con Fernandez. Il gol di Velardi. C'è la munizione anche per Ignoffo. Ragazzi, vai! 1-0 dunque per la capolista. Il gol segnato da uno dei soliti, Claudio Velardi. Catanzaro, scivolata davanti D'Agostino, il recupero di Villar, Serio. Pallone girato dall'altro lato, Draghi in difficoltà, c'è D'Agostino, la presa di Macaluso. Rigore, arbitro, rigore, arbitro. Lascialo buono. Ancora io. Rimane giù Giacomo D'Agostino. Arrivato dalla Don Carlo Misilmeri, dall'eccellenza. Pallone consegnato a Macaluso, entrati negli ultimi 10 di questo primo tempo. L'ultimo tocco di Marrone qui, rimessa laterale per la squadra di casa. D'Agostino, largo, Serio. Cigno. Coco. Lo scambio con Velardi, arriva D'Agostino, bloccato da Catanzaro. Le finte provate da Catanzaro, recupera D'Agostino il pallone, limite, D'Agostino può allargare, c'è Velardi, deviazione, ha provato il piazzato a giro raso terra. Velardi uscito male, pallone che non è stato in grado di girare abbastanza.
Grimaudo dice ai suoi di essere più propositivi, anche perché il loro carattere bisogna dimostrarlo adesso, dopo lo svantaggio. Catanzaro, Coco dietro. Voltaggio non passa. Arriva per sua fortuna Petruccelli. Fernandez giù, c'è il fallo. Commesso da Villar. Punizione affidata a Cristian Ferrara. Due in barriera. Ci sono Velardi e Marrone, la coppia d'attacco delle Geraci. Parte Ferrara, pallone alto morbido, la presa di Demiere. Rigore di Velardi che ha sbloccato la partita. Il Geraci però non si vuole accontentare. Dietro Marrone. Velardi evita la scivolata di Gelfo, almeno inizialmente. È stato commesso fallo. Ammonito anche Salvatore Gelfo. È il terzo cartellino giallo estratto dall'arbitro. Dopo le ammonizioni di Dragna e Gnoffo si aggiunge anche Gelfo. Serio. Cross in mezzo, Gio. Voltaggio è per Gnassi. Chiede di salire ai suoi Grimaudo. Cignò. Pallone profondo verso Marrone. Dragna in calcio d'angolo. Molto buono qui. Sì, scusami. Calmati. Va Serio. Pallone in mezzo, cerca la testa di Niessi. Serio. È stato commesso un fallo in attacco su Vincenzo Alfano. Il rinvio di Macaluso. Nessuno a prenderla di testa. Poi c'è il colpo di Gelfo, ma non c'era nessuno dei suoi compagni davanti a lui. Marrone. Dragna in scivolata. C'è l'anticipo di Coco. E nuovo recupero dall'esterno del Geraci. Lancio lungo di Cignò. Velardi attaccato da Dragna. Tutto ok. E allora Ferrara allarga da Catanzaro. Sale Ferrara. Lancio lungo dall'altro lato. Rimessa per il Geraci. Continua
a stare in attacco la squadra di Mirto. Stiamo arrivando verso la fine del primo tempo. Marrone, cross basso, tutto su Giglio, spazza Catanzaro, la gestione di Salvatore Gelfo. Catanzaro, Ferrara deve ritornare da Giglio. Petruzzelli si va a scontrare con Serio, sale Ferrara davanti a Villar. Il tocco dell'argentino dopo il passaggio di Ferrara, pallone che arriva lo stesso a Fernandez, che decide di salire. Cross provato da Fernandez, risponde Pecoraro, il pallone rimane anche in campo e allora sale Gioacchino Serio. Marrone in posizione regolare, pallone troppo però su Macaluso. Catanzaro, Bravo Piccio! Macaluso rischia sempre un po' con questi passaggi centrali nella fase di impostazione. Ferrara, il pallone profondo verso Vincenzo Alfano, in fuorigioco. Dentro il tempo di recupero, sono 2 i minuti addizionali, si giocherà fino al 47esimo. Coco d'anticipo e fallo su di lui. Villar, Serio, calcio da fuori, largo. Altrimenti il pallone con te dentro non può entrare. Si cerca Gelfo, la chiusura di Pecoraro. Serio, poi Ferrara di testa verso Fernandez, ferma tutto Villar, passaggio non perfetto, poi Albanese si prende il calcio di punizione. Dai figli! Va Serio, la sua battuta a rientrare in mezzo, colpo di testa di Ignofo. Coco, Marrone, Niassi, posizione regolare. D'Agostino contro 2, giocata, pallone per Serio d'esterno, la riesce a servire Velardi in area, fermato ancora Serio da fuori, mamma mia, Macaluso, paratona, stupendo. E su questo show del portiere della città di Casteldaccia finisce il primo tempo. 1-0 Geraci, il gol di Velardi al 35esimo su calcio di rigore, un rigore conquistato dallo stesso attaccante del Geraci poco fa, l'occasionissima per fare 0-2 con Serio che al volo ha calciato ma ha trovato un grandissimo Macaluso. Per fortuna della città di Casteldaccia non c'è stato il calcio d'angolo concesso dall'arbitro, si va direttamente dentro gli spogliatoi, una partita in cui ha visto il Geraci protagonista per la maggior parte dei minuti trascorsi, diverse opportunità con Marrone, anche con lo stesso Serio, ce n'è stata anche una per il città di Casteldaccia con il tiro da fuori di Fernandez che ha sfiorato il palo, poi l'ha avuta anche Velardi, un'opportunità del genere in diagonale, pallone che è passato alla destra di Macaluso, poi comunque ha conquistato e ha trasformato il calcio
di rigore. Andiamo a vedere i finali dei primi tempi delle partite che si stanno giocando. 1-0 per la Castelluccese contro il Villarosa, 0-0 invece in Gorgonia Delia Gioiosa e in Super Giovane Castelbuono Aspra. Noi ci risentiamo tra meno di 10 minuti per la ripresa di Città di Casteldaccia Geraci. Bentrovati al Pala dalla Chiesa Setti Carraro di Bagheria per l'incontro di calcio a 5 girone H del campionato di Serie B di fronte Real Termini Recogest e Mascalucia. Amici di Sportisili, buon pomeriggio da Francesco Cammuca. Osserviamo noi un minuto di raccoglimento per le vittime del disastro idrogeologico di Ischia. Minuto di silenzio osservato in religioso rispetto terra della provincia catanese con il bottino pieno. Comincia al Termini Mascalucia col primo pallone gestito proprio dalla formazione ospite. La battuta lunga, c'è l'aggancio di Gianmario Fuschi che segna, si fa male ma trova l'1-0 per il Real Termini. Sullo stretto, intercettata da Paesano che poi prova a far correre Johnny da Sousa, il quale insegue il pallone, non lo riesce a trovare e riparte con un rinvio dal fondo subito Danek. Attenzione perché c'è spazio per Tamburella, sterza Tamburella e trova l'1-1, il pareggio da parte del Mascalucia con Tamburella per da Sousa che cerca di evitare D'Arrigo. La giocata è regolare da parte del numero 15 gialloblu che si invola. D'Arrigo per Costanzo, il quale fa 2-1. Sorpresa la formazione di Lembo da questa uscita del Mascalucia che fa letteralmente quel che vuole nelle giocate in aria e qui trova anche il gol del 3-1. Triplica le marcature la squadra di Incatasciato. Poi la palla viene toccata, il direttore di gara è rimasta in campo e allora Mantia con l'intervento di Rinaudo sbagliato. Fuschi, il tocco per da Sousa e il gol del 3-2 accorcia le distanze in un momento psicologicamente importante della partita. Il Real Termini, c'è la ripartenza, Longo fermato da Paesano, Fuschi guarda la porta, c'è un contatto a palla lontana, Paesano 3 pari, aggancio riuscito per il Real Termini che si riporta in parità con il... Poi attenzione perché Antonino Fuschi recupera una gran palla, Fuschi prova forse a metterla sul secondo palo, calcio d'angolo già battuto, Johnny da Sousa, calcia! Johnny da Sousa! 4-3 Real Termini! Uscire a guadagnare metri ma non ce l'ha fatta la squadra di Lembo che si difende. Marletta, Longo, in mezzo e c'è il gol del 4 pari a 99 secondi dalla fine, segna Scuderi. Ancora col quinto uomo il Mascalucia, la palla dentro e arriva il gol del 5-4, ancora Scuderi ribalta la situazione del tabellone, sale anche per Di Chizzi, palla in mezzo, bravissimo qui Danek che di fatto regala la vittoria ai suoi, cerca anche il gol, non lo trova. Per Di Chizzi con l'ultima preghiera, ma è finita la partita e ha vinto il Mascalucia 5-4.
Garofalo, scende Marotta, poi prova l'anticipo Tuzzolino ma sbaglia ancora una volta. Marotta, salta tutti, Marotta per cercare la porta, ci vede ancora il rimpallo, Marotta! Un po' fortunato col rimpallo, ma va bene così ed è 1-0 per gli 89ers. Va da lì, che è uno schema sbagliato questa volta. Poi ne esce Marotta che vuole il dribbling. Molto veloce Marotta, cerca i compagni e non sbaglia Fava. Fa il gol del 2-0, contropiede. Sfida Pastore. Fischia l'arbitro, va Sgarlata! E il gol di Sgarlata che spiazza il portiere e fa il gol del 2-1. La riapre Vincenzo Sgarlata, il suo ingresso. Tuzzolino, calcia lui. Ma Tuzzolino! Spiazza anche lui il portiere, fa 2-2. L'abbraccio con D'Antoni, con lo più con tutta la panchina, 2-2. Va Tuzzolino. Calcia Tuzzolino! 3-2 di Tuzzolino, perfetto ancora una volta. Fava con la 10 che sta guardando la porta, forse gliela passa, vediamo. Marotta calcio in porta e trova il gol del 3-3, doppietta, risponde a Tuzzolino. Poi vede Tuzzolino che calcia, la prende male ma si continua, poi Pastore va in avanti a giocare Marotta, ma finisce così la partita perché l'ultima azione è stata quella del tiro di Tuzzolino, risultato di 3-3.
Dai Pablito! Inizia il secondo tempo di Città di Casteldaccia Geraci 0-1, il parziale, il gol di Velardi su calcio di rigore che ha conquistato lui stesso. C'è stato un cambio per parte, nella Città di Casteldaccia è entrato Varvarà, terzino sinistro, mentre un altro terzino sinistro è entrato, ma nel Geraci Valor tornato in campo dopo aver scontato 3 giornate di squalifica. Si sono sbloccati 2 risultati invece per quanto riguarda le altre partite che si stanno giocando nel pomeriggio. C'è il vantaggio della Gorgonia Delia contro il Gioiosa 1-0, 1-0 anche della Super Giovane Castelbuono contro l'Aspra, e questa è una notizia che fa felice il Geraci perché l'Aspra è secondo, il distacco in classifica aumenterebbe. Attualmente è di +7 a favore del Geraci. Città di Casteldaccia che sullo 0-0 ha avuto una grandissima occasione con Fernandez. Un pallone calciato da fuori che ha sfiorato il palo. Poi il Geraci l'ha sbloccata ed è andato vicino anche al raddoppio con Serio. Macaluso però ha compiuto una grande parata. Pallone recuperato dalla squadra di casa, in evidenza proprio Varvarà con la rimessa laterale conquistata. Si scalda nel frattempo il resto della panchina del Geraci. Ci sono stati 3 cartellini gialli per il Casteldaccia, Dragna, Gnoffo e Gelfo gli ammoniti, ovvero rispettivamente l'autore del fallo del calcio di rigore e poi i 2 attaccanti. D'Agostino stava trovando Marrone in velocità. Ferrara la giocata, il lancio, ma non c'è nessuno. Città di Casteldaccia che si trova spesso ad affrontare questo tipo di situazioni. Magari fa la cosa buona a centrocampo, poi propone in verticale, ma non c'è l'attaccante che va in avanti. Rimessa laterale per il Città di Casteldaccia alla battuta Nicola Petruzzelli. Doppio rimpallo con Niassi. Il pallone è andato fuori, sarà calcio d'angolo.
Pallone in mezzo, colpo di testa a levar via, c'è il tiro deviato, Giglio in piena area di rigore cade, pallone adesso di Gnoffo, è passato magicamente il pareggio del Città di Casteldaccia con Domenico Gnoffo, 1-1. Come l'ha fatto passare quel pallone il classe 96, l'1-1 che fa gioire la panchina di Grimaudo. Infatti c'è l'abbraccio dello stesso Gnoffo al proprio allenatore. Partita nuovamente in equilibrio. Inizio positivo di ripresa per il Città di Casteldaccia, che di fatto al primo tiro in porta ha trovato la rete dopo averla sfiorata sullo 0-0 dalla distanza con Fernandez. Ferrara giù, calcio di punizione. Battuta profondissima, salta lo stesso Gnoffo, ma il pallone già i suoi metri li aveva fatti. Fernandez al limite entra in area lato corto, ma è circondato da maglie bianche, riesce a crossare. Gnoffo si dispera perché il proprio compagno aveva fatto tutto bene, soltanto che non c'era nessuno da quel lato. Dragna, Ferrara, Marrone in pressione, si va dietro da Macaluso. D'Agostino sembrava fallo per lui, in realtà l'arbitro ha lasciato proseguire. Gasato il Città di Casteldaccia. Sale Fernandez, si prende la rimessa. Pallone in mezzo, colpo di testa cercato da Varvarà. C'è stato, ma difficile da quella posizione. Sale Gelfo, fermato. Stavolta la rimessa è a favore del Geraci. Sante campane, facci vincere. Cambio nel Geraci, è uscito Cigno. Al suo posto Gonzales. Seconda mossa di Mirto, più freschezza a centrocampo. Lancio lungo di Valor, giro di testa, deve buttarla fuori. La rimessa battuta, Serio. È rimessa dal fondo, il lavoro prezioso di Vincenzo Alfano. Macaluso. Colpo di testa di Gnoffo, la giocata di Gelfo, si va larghi, Varvara. Il cross con Albanese in zona, Valor. Colpo di testa di D'Agostino, riparte il Geraci con Gonzales. Marrone di prima non trova D'Agostino, che era andato più avanti rispetto alla traiettoria del pallone.
Gelfo la protegge molto bene, allora può salire Fernandez con la suola. Pallone girato dalle parti di Vincenzo Alfano, cross respinto da Valor, calcio d'angolo. Quasi un'altra squadra, quella di Grimaudo in questa ripresa. Infatti Grimaudo dice ci siamo. La battuta secondo palo, non c'è nessuno, Marrone, Ferrara da fuori, l'alzata, se la chiama De Miere contro Gio e fallo in attacco del capitano della squadra di Grimaudo. Villar. Tanto c'è il gol della Gorgonia 2-0 contro il Gioiosa, il gol di Graci, pallone in mezzo verso Pecoraro che non è riuscito a tirare. Marrone se lo allunga, finisce giù, voleva il calcio di rigore l'attaccante del Geraci. Geraci che a differenza delle partite in casa ha più difficoltà. Infatti subisce gol ormai da 5 partite di fila. L'ultimo clean sheet risale allo 0-0 in Coppa contro la Castelluccese ai 16esimi. Niente da fare anche in questo caso con il passaggio lungo la fascia impreciso. Sale Valor, serio, finta, guarda in profondità Gio, colpo di testa all'indietro verso Marrone, Macaluso con una mano ad allontanare e calcio d'angolo per il Geraci. Batte serio, pallone in mezzo, Gio di testa, allontana anche Gelfo, protegge D'Agostino, ancora Gio, può salire così Vincenzo Alfano lungolinea da Gelfo contro Gnasi, lo supera, finisce giù e calcio di punizione dal limite dell'area. Eravamo a un passo dal calcio di rigore per il Città di Casteldaccia. Ammonito Baccarini Gnasi e il primo giallo anche per il Geraci. La battuta affidata a Salvatore Gelfo, la punta classe 2002 della Città di Casteldaccia, con questa maglia dalla stagione 19-20. Quell'anno lì era anche promozione e che l'ha ritrovata grazie al ripescaggio di quest'estate. Parte Gelfo, pallone verso la porta, De Miere traversa e ancora nell'area piccola si coordina Gnoffo, esce di pochissimo, a un passo dalla rimonta la squadra di Grimaudo con l'acrobazia di Gnoffo, ma soprattutto il pallone di Gelfo deviato da De Miere, non in calcio d'angolo ma vicino alla traversa praticamente. La partita si accende perché il Geraci è chiamato a una risposta. Dopo aver dominato al 98% il primo tempo, ma in questa ripresa c'è soltanto il Casteldaccia
stai lamentando. Gonzalez scambia con D'Agostino. Ancora Gonzalez, resiste l'argentino. Velardi gira dalle parti di Serio, entra in area, posizione irregolare. Aveva segnato Gioacchino Serio, ma è fuori gioco. Non c'è il Badi, vogliamo il Badi. Segnalina, vogliamo il Badi. Il rinvio di Macaluso, prolungamento di Ignoffo verso Varvara. Il cross nella speranza di centrare l'area di rigore, ma niente da fare. Consapevole della marcatura. Pecoraro sbaglia il diagonale. D'Agostino dietro per Gnassi. Velardi gira bene. D'Agostino poteva allargare in fascia, nessun fallo secondo l'arbitro. Allora si continua ancora. Gio protegge nonostante la pressione di Gonzalez. È rimessa Città di Casteldaccia. Problema per Ferrara. Infatti Dragna ancora non può andare alla battuta della rimessa. Tutto ok al momento. C'era stato l'appoggio di Fernandez. Vincenzo Alfano, uscita palla al piede, niente da fare, scontro con Petrozelli e Pecoraro. La battuta di Pecoraro verso l'esterno, Varvara mette fuori. Villar, cross respinto, c'è deviazione in calcio d'angolo. Dai figli, dai! Marcatore a uomo per il Città di Casteldaccia, pallone sul primo palo, colpo di testa provato da Gonzalez. Velardi prova la rovesciata. Ferrara, pallone in profondità anche questo verso Gelfo, resiste Villar, la passa a Gnasi, pallone fitto verso Marrone. Marrone se la allunga Vincenzo Alfano in chiusura. Rimessa laterale. Il cross di Valor verso Velardi. Serio, stop a seguire. Serio la piazza centrale per Macaluso. Ringraziato da Gio.
Fernandez sale, riesce a crossare basso. Pecoraro. L'alzata di Petruzzelli nella zona di Varvarà. Adesso Gonzalez. Profondo, Velardi, posizione regolare, avanti il Geraci, pallone in mezzo, Serio, e solo il gol di Serio, non poteva sbagliare, davanti Macaluso, il 2-1 del Geraci, con Gioacchino Serio. Solissimo, Serio, al centro dell'area di rigore. C'è un giocatore però a terra della città di Casteldaccia. Dai! Due a 1 al comunale di Marineo, il gol di Serio, che un minuto prima ci aveva provato con il piazzato basso. Facile per Macaluso. Macaluso in questo caso l'aveva toccata nuovamente dopo il tiro di Serio, non ce l'ha fatta però a respingere in maniera totale il tiro di Serio. Deve uscire fuori Petruzzelli. È costretto al cambio il difensore del Casteldaccia. È entrato al suo posto Fiore. Ci vuole credere in qualche modo Grimaudo dalla panchina. Inserito Giovanni Kevin Fiore, classe 2005, al posto di Petruzzelli. Dragna, profondo, risponde Pecoraro. Subisce un colpo d'Agostino, tutto ok, poi Serio giù. Fallo proprio del nuovo entrato Fiore. Serio che dunque con il suo gol sale a 14 in campionato, ha agganciato Marrone, sesta gara di fila a segno per la terza volta consecutiva con un gol all'interno dei 90 minuti. Ma per quanto riguarda questa partita ancora ci sono 20 abbondanti da giocare. Pecoraro, Serio, taglio, Gio. Il recupero di Gelfo, davanti a lui si mette Gonzalez. Pecoraro, Dragna, sale Ferrara, poi D'Agostino giù. Fallo su Giacomo D'Agostino, commesso da Ferrara. C'è un cambio per il Geraci.
è proprio D'Agostino che va a uscire. Al suo posto Chiazzese, che va a colpire di testa, pallone che però si va a perdere. Fiore di testa Pecoraro, tanto accorcia il Gioiosa. Adelia 2-1 in casa della Gorgonia. Vincenzo Alfano, protezione poi tacco fino a se stesso perché Valor la mette fuori. Vincenzo Alfano a cercare Ignofo, prolungamento, pallone di Gelfo, c'è il tiro di Barbara De Miere, occasionissima per Barbara. La battuta del calcio d'angolo, colpo di testa, ma niente da fare, ancora una volta alzata. De Miere esce, occhio a Gnoffo, limite, c'è il tiro di Fiore che finisce fuori. Altra chance per il Città di Casteldaccia. Bravo, allargala però. Villar, Bravo. partita che si dimostra ancora aperta. Bravo. Marrone si accentra a taglio, Giglio chiude, rimpallo con Dragna, mettendo i brividi al resto della squadra. Brava. No, l'hai presa tu, brava. Allarga così, bravo. Bello. Non la prende Valore. Giù Ferrara, il fallo di Serio. Giglio, ancora Ferrara, l'attacco di Villar a vuoto. Ferrara, 3 maglie bianche attorno a lui, poi Dragna in qualche modo è scivolata. Pallone che arriva a De Miere. Meno di 20 minuti alla fine. Valor sbaglia ancora. Pallone per Barbara, cross in mezzo, troppo su De Miere.
Gnassi. Villar per Chiazzese. Anticipo. Gonzales di testa dopo il colpo di Dragna. Ferrara contro Gonzales, il pallone passa, pallone di Gelfo, calcia male però. Salite! Sveglia! Sveglia! Fallo commesso da Velardi. La punizione affidata a Cristian Ferrara. Intanto c'è cambio, esce Vincenzo Alfano, al suo posto Tomarchio. Altro giovane in campo, altro 2005, Giuseppe Tomarchio. Esterno di centrocampo, pallone in profondità, levato via, poi Serio verso Velardi contro Giglio che serve dietro Macaluso, rinvio non perfetto, pallone fuori. Va bene, va bene. Cambio rimessa. Non si intende il Geraci qui con VR e Valor. La rimessa di Fernandez verso Gnoffo, pallone di Tomarchio perso, VR, Velardi, Giglio. Chiede palla Gnoffo, lancio verso di lui, Valor di testa, Pecoraro su Gnoffo, calcia al volo male con il sinistro. È ancora viva, pallone verso Barbara, pressato da Albanese. Lo scatto per l'ipotetico cross, ancora una volta Barbara, pallone per il tiro. Esce abbondantemente fuori da parte di Gelfo. Ma è vivo il Città di Casteldaccia. Tanto 3-0 dalla Castelluccese contro il Villarosa, segnato ancora Salerno. A terra Giglio, altro fallo di Velardi. Arbitro, ma che fallo è? Punizione che verrà battuta da Macaluso. Tutti al limite. Parte Macaluso, pallone in mezzo, colpo di testa di Giglio, centrale per Demiere. Sale Albanese, pallone verso Marrone, l'appoggio di Velardi e il controllo. L'intervento
regolare di Varvarà. Intanto il Gioiosa ha pareggiato ad Elia 2-2 tra Gorgonia e Gioiosa. Il gol di Basilio Ceraolo. Allarga il pallone Gonzales verso Marrone, chiude Giglio, ma è rimasto giù Albanese. Prima adesso Velardi. Rimessa per il Geraci. Gonzales, il cross in mezzo, si stava coordinando Velardi, pallone raccolto da Valor, fatto fuori da Fernandez, esce Macaluso. Attenzione a Macaluso perché viene attaccato da Velardi. Doppio rimpallo, vince Villar contro Gnofo, si va larghi per il Geraci. Marrone, ci sono Serio e Velardi in mezzo. Marrone, non ci va uno, non ci va uno. Il contrasto cercato da Voltaggio. La squadra di Mirto rimane in proiezione offensiva, ma c'è un cambio. Esce Gelfo, l'ultimo a provarci. Al suo posto entra il classe 70 Pasquale Circo. Ex Villabate. Rimessa laterale per il Geraci. Marrone, prestato da Varvarà che lo chiude senza fallo. Calcio d'angolo. Angolo. Dai. Vai coreano! Vai Serio! Fa battere Serio. La battuta in mezzo, colpo di testa di Pecoraro. Alto. Lui che si inserisce in situazioni di palle inattive, calci piazzati. Infatti contro la super giovane ci fu la punizione di Serio e il gol in mezzo di Pecoraro. Triangolazione che funziona per il Geraci, sale Valor, pallone in mezzo, Giglio ancora decisivo ma ha lasciato praticamente lì il pallone. E allora Velardi avanza in mezzo a due, cade, nulla, secondo l'arbitro. Poi pallone spazzato via, Villar finta su Fernandez, Gonzales, Albanese segue Serio, anche Albanese nella corsa, chiude poi Ferrara. Insiste il Geraci, vuole chiuderla. Sempre Serio alla battuta. Traiettoria verso Pecoraro. Più vicino rispetto a prima a segnare. Dai, Fili, dai! Occasione per Pecoraro. Tragna. Macaluso rinvia lungo
colpo di testa di Pecoraro. Tomarchio, ancora Pecoraro, Gnoffo da fermo a rispondere la difesa delle Geraci, allarga Tomarchio, fuori gioco però. Dragna, Marrone recupera, Fernandez si sta sempre lì con la chiusura. Intanto c'è la rimonta compiuta da parte del Gioiosa, 3-2 a Delia al 90esimo, il gol di Adamo. Gorgonia 2, Gioiosa 3. Questo è un risultato pesante perché il Gorgonia si trova nella zona playoff. Gioiosa che pian piano sta risalendo questa classifica. Pallone verso Circo. Leva via Chiazzese. Serio. Il tocco decisivo di Voltaggio. Pallone lungo, ci crede Marrone, esce anche Macaluso. Marrone la tocca, la mantiene viva. È stato commesso fallo dal portiere della città di Casteldaccia. È stata travolta anche la bandierina del calcio d'angolo. Serio? Alla battuta. Tanto movimento di Ignasi, mezzo. Ma serio? C'è il colpo di testa alla traversa di Velardi. C'è un passo dal 3-1. Ignasi, cade Gnoffo, calcio di punizione. Velardi a un passo dal gol dell'1-3. Protezione di Valor, De Miere. Pecoraro, Dragna di testa, l'aggancio di Voltaggio che la lancia in profondità. Pallone per De Miere che si prende tutto il tempo a sua disposizione. Meno di 3 al 90esimo, poi sarà recupero. Partita ancora in bilico. Marrone, limite, sul destro c'è il tiro di Marrone, parata centrale di Macaluso. Di testa, Chiazzese. Serio, l'attacco di Ferrara. Poi il fallo di Voltaggio. C'è cambio nel Geraci, entra Aversa, esce Velardi che ha conquistato il rigore del vantaggio del momentaneo 0-1 poco fa, colpito una traversa su azione d'angolo. Al suo posto Aversa, mossa difensiva del Geraci. Lancio lungo, tocco dubbio di Gio in uscita,
Si continua secondo l'arbitro. Ignoffo, largo. Fernandez in mezzo a due non ce la fa. Allora va dietro Franco Villar. Qui Pecoraro disattento nel controllo. Chiede immediatamente scuse ai compagni. Valor lì in zona. Pallone per Ignoffo. Se la vuole portare sul sinistro, ma troppo. Infatti arriva Ademiere. Pesca! Ischia! A Ischia! Gonzales sale Albanese. Viene incontro Marrone. Fallo di Dragna. Quattro di recupero. Geraci che tiene il pallone ma sta soffrendo in questo finale. Vai Mirko, fallo uno! E finale Adelia ha vinto il Gioiosa contro la Gorgonia 3-2 in rimonta al 90°. Vi gioco un po'. Questo è un balzo importante in zona playoff. Serio? Basso Macaluso. Il rinvio del portiere della città di Casteldaccia, sponda di Circo. Va a inseguire Varvarà, butta fuori letteralmente Albanese. Cambio nel Geraci. Esce Marrone al suo posto con Ate. A secco oggi Marrone. Dopo aver segnato nelle ultime due partite, Circo, tacco strano, pallone all'indietro. La proposta di Fiore, il pallone rimbalza davanti Valor, è rimessa Geraci, era uscito. Serio, lungo linea, rimessa Geraci. Gonzales, ancora Serio, gira tutto dalle parti di Valor che può salire, cross sporcato da Tomarchio. Un minuto e mezzo alla fine, tutto il città di Casteldaccia in avanti, che sogna il pareggio. Sponda di Ignoffo a cercare la profondità, attaccata da Capitan Giglio. Finisce giù il proprio avversario. Ricevuto il cartellino giallo. Per Tomarchio. Pecoraro sul fondo. Hey! 4-0 intanto a Castel di Lucio e finale la vittoria
con poker della Castelluccese sul Villarosa. Vittoria fondamentale in chiave salvezza per i messinesi, che si levano di dosso l'etichetta da ultima in classifica. Valor Konate, Valor è ufficiale, la vittoria del Geraci in casa della città di Casteldaccia, 2-1 con il rigore di Velardi, il pareggio di Gnoffo in apertura di ripresa, il gol decisivo di Serio che non ha potuto sbagliare davanti il portiere Macaluso, che comunque l'aveva toccata in quella circostanza. Serio che è stato al centro dell'area di rigore, solissimo, senza nessuna marcatura. Geraci che così sale in classifica, sale a 28 punti e adesso è chiamato dalla propria gente per i saluti finali. C'è l'abbraccio tra Grimaudo, allenatore della città di Casteldaccia, e Gioacchino Serio. Magari qualche discussione sul calcio di rigore della città di Casteldaccia. Sentiamo un po' l'atmosfera qui dal comunale di Marineo. Diversa gente arrivata da Geraci Siculo per il Geraci, che colleziona un'alta vittoria in questo campionato di promozione, il 2-1 sulla città di Casteldaccia. La squadra di Grimaudo però non ha demeritato, soprattutto nella ripresa in cui ha trovato il gol. C'è stato un buon impatto per i palermitani. Poi il Geraci ha colpito anche una traversa con Velardi e comunque ha fatto la sua presenza come fissa negli ultimi 10 minuti. Città di Casteldaccia che così torna a perdere dopo 3 successi di fila. Non perdeva dall'1-2 contro la Gorgonia Delia, proprio qui al comunale di Marineo. Alla 7ª giornata, era il 23 ottobre, più di un mese fa. Geraci che invece si prende la 7ª vittoria di fila tra campionato e Coppa. Continua a subire gol in trasferta, ma alla fine, ai fini del risultato, usando un po' il gioco di parole, cambia poco. Geraci che così sale a 28 punti in classifica. C'è da confermare il finale di Supergiovane Castelbuono Aspra per capire il distacco dalla seconda in classifica. Città di Casteldaccia che rimane a 12 punti, scavalcato dal Gioiosa che ha vinto a Delia, e tutto dal comunale di Marineo. Città di Casteldaccia che alla prossima giornata andrà a Misilmeri contro l'Aspra. Geraci che invece mercoledì affronterà in trasferta l'RSC Riposto ai quarti d'andata della Coppa di categoria. Domenica prossima invece ospiterà in casa la Sant'Angelese. Grazie dell'attenzione, ciao da Salvo Geraci.